2200 metri 2.000 metri esatti pascolo con gli ultimi abeti pascolo puro che rosso mamma mia che gambo peccato per la testa un po mangiata ma che gambo che gambo come grande come grande come grande come grande gran rosso pieno nell'erba questo dopo lo raccogliamo e qua ci sono i due fratelli che invece lasceremo qui belli maturi non li tocchiamo pascolo puro e poi ci sono i due fratelli che sono i due fratelli di sinistro